La regina del mondo La donna è come una colomba bianca, delicata, tenera. La donna è calore, amore, sorrisi, gioie e tant'altro. Ella brilla e riesce a far brillare gli altri. Senza di lei la casa è come un tavolo a cui manca un pezzo, come l'inverno senza coperte, come un usignolo senza voce, come il cielo senza stelle. La donna è la regina del mondo, la vita di ogni essere, di ogni respiro. Illumina il cammino e ha coraggio, tenacia e autostima. Ha dentro sé il meraviglioso e misterioso segreto della vita. Donna, meraviglia dell'universo, tieni sempre accesa la luce dei tuoi occhi, perché quella luce è la speranza di un mondo pieno d'amore.